C'è il rai, dico la collina, ci sta la morte, fucca e assassina, e in mezzo al quadro c'è una contadina, pur passi il tramonto, sembra una bambina, di cinquant'anni e di cinque figli, venuti al mondo come conini, partiti al mondo come soldati, non ancora a tornare. Generale, dietro la stazione, dove il treno che portava al sole, non fa più fermate, neanche per pisciare, si va lì a casa, solo per pensare, che la guerra è bella, anche se fa male, che torneremo ancora a cantare, a farci fare l'amore, l'amore dalle infermieri. Francesco De Gregori, come tanti altri, Lucio Dalla, Branduardi, De Andrè, Guccini, Benditti, Battiato, erano quegli anni 70-80, ricordo a San Vincenzo Valleroino, Valleroeto, San Vincenzo, il paese di Amato, dove quei tre mesi d'estate andavamo lì, c'era il suo jukebox nel grottino, si mettevano quelle cento lire, e si partiva proprio per un viaggio, tutti questi grandi cantatori, nella semplicità, anche quando si andava al mare, c'era questa, anni 70-80, una naturalità, grandi artisti, grandi cantatori, e qui in uno dei miei libretti di riflessione poetica, qua il tempo è ora, è uno dei tanti che ho fatto, qua ho scritto, ho scritto proprio, si partiva, si partiva, tutto era colorato, come i fiori che sbocciavano la primavera, arrivava l'estate, serate in riva al mare, mai dimenticate, si partiva, in macchina, accesi i nostri motori, sembrava come nascere, l'inizio a cielo aperto, il brano preferito, in sintonia, si vibrava, amici per la pelle, con la tenda, stretti, nella sabbia, la luce delle stelle, una nota accordata, la chitarra, il canto, il focolare, nuovi sguardi, e nuovi amori, il tempo si fermava, era sempre, una nuova estate, tante risate, l'abbraccio di un'amica, un bacio alla brasalade, il viaggio, con infinite fermate, si partiva, in movimento, non fermavamo il tempo, con paure e senza senso, si lasciava scorrere, con la forza di un fiume in piena, così è la vita, va goduta, anche se si atterra, con una drastica caduta, una forte emozione, un grande amore, si allacciano le cinture, si partiva, vitali, ricchi di energia, senza nessun rimpianto, senza nessun rancore.